l'infermazione di questo lo vedi lui che come senti la frizione come mi canta lui certo ci guarda il retino che cazzo vuoi che cazzo ho presa proprio la risa non ho acquistato la tiriamo fuori troppo veloce dopo vediamo se è stanca l'avresti via d'acqua da tirarla su ci non dovete prendere il guadillo mio ce la fai? ecco la cosa bel becco tirà fuori tirà fuori ok questo non cava avate il sapore grazie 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 grazie